splendessero lanterne il sacro volto preso in un ottagono di insolita luce avvizzerebbe il giovane amoroso esiterebbe prima di perdere la grazia i lineamenti nel loro buio segreto sono di carne ma fate entrare il falso giorno e dalle labbra le cadrà stinto pigmento la tela della mummia mostrerà un antico seno mi fu detto ragiona con il cuore ma il cuore come la testa è un inutile guida mi fu detto ragiona con il polso ma quando a fretta altero i passi delle azioni finché il tetto e i campi si livellano uguali così rapido fuggo sfidando il tempo calmo gentiluomo che dimena la barba al vento egiziano ho udito molti anni di parole e molti anni dovrebbero portare un mutamento la palla che lanciai giocando nel parco non è ancora scesa al suolo